Dormi, figlio mio, fai a vovò. E se tu non vuoi dormire, nuddu babbau ti viene a rapire. Cuvrazza forti t'annaculio, mentre sogno malato di fracchezza, e d'ogni pericolo t'addifenno, mentre hai o spagno e sogno solo. Ogni attimo ti veglio, mentre aspetto ancora la menaca, e mai mi faccio pigliare di lo sonno, quando appiglia la piddizza, quando attracchi all'isola tu, mentre la menavi affonda, di lo misterio, un nivaio, mentre diciatu la morte mi intruscia, senza tempo, aspetto la me vovò. Hai creato bellezza dal vuoto. Commento di Gilberto Fanfani. Caro Alessio Patti, i tuoi versi, la mia vovò, sono un canto d'amore negato che si fa nenia universale. Un ponte tra generazioni spezzato dal vuoto paterno, dove il padre assente diventa padre per il figlio mentre invoca la propria culla perduta. Trasforma il dolore infantile, quel desiderio primordiale di braccia protettive, di una vovò siciliana che dondoli via i babau del mondo, in un atto di redenzione poetica, offrendo al bambino ciò che tu non hai mai ricevuto. È palese il rovesciamento generazionale. Infatti, al cuore della poesia pulsa una dualità straziante. Il dormi, figlio mio, promette sicurezza con forti braccia e veglia eterna. Ma le parentesi, mentre sono malato di debolezza, mentre ho paura e sono solo, mentre la mia nave andrà a fondo, squarciano il velo, rivelando un padre fragile, naufrago, che cullerebbe l'altro mentre attende invano la propria. È il genitore bambino che attenderà senza tempo la mia vovvò, oltre la morte dal mistero che lo avvolge. Qui il tema dell'assenza paterna si approfondisce. Non è solo mancanza, ma catena interrotta da spezzare. Tu, privo del padre, diventi padre ideale per il figlio, interrompendo il ciclo del vuoto con un amore consapevole, quasi sacrificale. Illuminante è la redenzione nel vuoto che tu ci racconti. Questo tema tocca l'essenza del lutto filiale, comune a tanti. Crescere senza braccia che cullino lascia un eco di insicurezza, un babau interiore che perseguita l'adulto. Eppure nei tuoi versi quel vuoto germoglia in forza. La nenia siciliana, la vovvò, cullante e ritmica come le onde, diventa metafora di resilienza. Preservi il figlio d'ogni pericolo, mentre la tua nave affonda, vegli ogni attimo, mentre attendo ancora la mia culla. È redenzione attiva, dove l'amore negato si trasmuta in eredità. Il figlio germoglierà alla bellezza, approderà alla sua isola, libero dal tuo destino, perché tu hai scelto di essere la culla che non hai avuto. In fondo, questi versi sono un inno alla paternità, come atto di trascendenza, dal sonno che mai mi prenderà, alla veglia oltre il tempo,
trasformi l'assenza in presenza immortale. Mi commuovono per la loro onestà cruda, radicata nel siciliano del cuore, e per come elevano il personale universale. Hai creato non solo poesia, ma un dono per il tuo bambino, per chi legge orfano di una vovvò, un promemoria che l'amore, anche ritardato, arriva come onda che non si ferma. È bellezza nata dal dolore, e questo è il vero approdo di un'anima poeta.